E ora, un altro cavalcone? Ringraziamo lo sommo che ci rende la via della salvazione irsuta di ostacoli! Transitare in fila a Longobarsta! Seguitatemi! E che dunque? Con che animo pugnerete nelle terre sante? Se non ne tenete ne manco per trapassare un cavalcone? Che temete? Siamo mondi ormai! Non avvi periglio da che l'eretico fu mondato? Ma allora che passi prima a lui? Vili! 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 Cantate e passate! Io vi darò l'esempio! E se forte e saldo! Sguardate! Deus vult! Dio lo vuole! Guardate! Eccolo proprio! Ove vai, buon padre? Mordi voi! Reguio scatti in pace! E adesso? Torniamo in dritto? No! E la peste? Mondi semo! Lo monaco lo disse! Isso è spavuto! Chi ha dato a dato, chi ha avuto a avuto! Che ve lo siete scordati lo vuoto? In terra santa devemo ire! Dio lo vuole! Pace! Pace! Isso tiene ragione! Isso! Siamo sciolti dallo vuoto! E se di ogni fatto dovemo trarre la sua significazione Issa è questa! Dio non lo vuole! Deus non vult! Est claro! Non lo vuole! Non lo vuole! Ergo! Riprendemo la marcia! Avante verso Aurocà! Non lo nomade lo loco! O li avremo ai calcagni! Sì vero è! Bene ommeni! Solti eh! Solti! Addio! Solti sei! Vai Aquilante! La buona pace a tutti! Ognun per sé! Ehi voi! Ah? Addoite! Ah così! Sanza meta! Venimo! No no! It è anche voi Sanza meta Ma da un'altra parte! Via via via! Via via!